no io non lo farei ci vedo così che è normale Vangero, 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 vangero. Vangero, vangero. Adesso lo fai figlia. Vangero, vangero, vangero. Vabbè, vedete che la ci vede così bene. Eh? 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 E se mi sento parliosa, sei capace da un sulcasting. Poi con quel cammello lì sei proprio ridico, Allora sono il casting, potete andare, potete andare in corsa Allora sono il casting, potete andare, potete andare, potete andare, potete andare, potete andare Allora sono il casting, potete andare, potete andare, potete andare, potete andare, potete andare